Allarme, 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 allarme. Ah, che succede? Bip, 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 bip. Allarme, allarme, ci mancava solo questo. Pitu pitumpa, pitu pitumpa. Oh. Come al solito non capisci. L'acqua nuova ha qualche difetto. Prima. E quante sono le possibilità che Galvatron sia ancora vivo? Meno, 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 meno. Allora lo schermo mostra immagini impossibili. Brum, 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 brum. Sentito, brum, ora sono gli umani a volerci proteggere. Brum, brum. Il pianeta Giove ci salverà. Tu lo sai che io lo so, lo so, lo so, lo so, lo so. Io so sempre tutto, tutto, tutto. Certo, tu lo sai, ma bisogna dirlo anche a Destructor. Brum, brum. Galvatron è potente, brum, ma Scooter sa difendersi. Brum. Io mi sento bene, Flash. Brum. Quali sono le tue condizioni? Brum, brum, brum. Allora che possiamo fare? Se sapessi cosa fare lo farei, ma non so proprio cosa fare, cosa fare, cosa fare. Non agitarti ora, cerca di restare calmo. Brum, aspetteremo qui e se non arriverà nessuno troveremo un riparo. Brum, brum. Sorpresa, sorpresa. Con voi è molto generoso, non trovi? Pensa sempre prima agli altri che a se stesso. Si è ferito per salvarmi e dovrei ricompensarlo. Brum. Certo, come ho fatto a non pensarci io? Preparerò un ricevimento memorabile. Brum. Ma assolutamente, glielo chiedo subito. Brum, brum. Non lo so, Scooter. Non so se sia giusto fare un furto. Non è un furto, ma un prestito. Brum. Domani lo renderemo, Daniel. Beh... Brum, brum. Aspettami! Fai in Dove fretta, vai? non c'è tempo da perdere. Brum, brum. Brum, brum. Accidenti! Presto, dobbiamo raddrizzare la nave. Ha perso l'asse di volo. Io non ci riesco, Daniel. Non riesco a riportarla in assetto. Brum, brum. Brum, brum. Brum. Approfittiamone e cerchiamo di fuggire. Voi tornate indietro, io ho ancora qualcosa da fare qui. Fermo, Scooter! Ah, bravo, papà! Quello che mi piacerebbe tanto sapere è perché non vi è venuto in mente prima.